salve ragazzi benvenuti in the last guardian e inizieremo insieme questo percorso che ci porterà a guidare questo ultimo guardiano questa ultima bestia leggendaria in questo mondo particolare ripreso dall'ambientazione di Iko e Shadow of the Colossus quindi guardiamoci insieme il video iniziale iscriviti al nostro canale iscriviti al nostro canale iscriviti al nostro canale iscriviti al nostro canale eccoci qua ci è apparsa questa schermatena che mi dici di fare iscriviti al nostro canale va bene quindi perché siamo già bloccati ah bastava che pigiassi velocemente mille mille tastine per far togliere siamo già completati eh ah c'è una lancia infilzata mi dà due consigli di cosa premere quindi nel momento in cui sono fermo mi dirà anche è Oh no, Anna Natu Oniz. Hm, Trico. Ah, Anna Natu Oniz, Inarachi. Ate Itarakyan. Agemasu nom, Anoimi. Anna Natukut? Adarakata, Aoku? Adama, I'm Jones. Ate Itarakyan. Ate Itarakyan. Inakuna. Ciao. Nononono. Oh. Devo togliere la lancia. Non so nemmeno come si salta. Allora, con il triangolo si salta. Rimuovi la lancia. Tondo. Ah, tondo e devo tirare in te. Ok. Oh. Oh. Ecco Giuda. E giù si viene. Quegli stianti abbiamo battuto. Tondo e indietro. Indietro ma non veniva. E dovevo spremere anche in avanti. Avanti e indietro. E togliere la lancia. Un bel strono di calcio. Ficcate sempre dormi. Volevo dormire io mentre... Oh. Tidin. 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 Sì, se vuoi ti rinfido la lancia Scusa Come voleva? Quale lancia? Ma gliel'ho già tolta E ce n'è un'altra Eeeh, ce n'è un'altra Allora, io L'unica cosa che so, che ho visto da qualche video E' che quei barili Gli devo lanciare in bocca Non c'è versi Ah, mamma mia Allora, salta La Poi, raccogli No, raccogli Allora, lascio in giù E lancio Così Eh, ti piace? No, eh Mi nascondo Non puoi finta di niente Mmm Mmm Buono il barile Buono il barile pieno d'aria Allora Allora Qui c'è un'altra Oh Pali da solo? Sì, ma salta Dai Allora Poi Ah, questo è il capriolone Per sfuggire Ok Questo è per abbassarsi Allora Salta Che stianta Abbatte Sto cittino Ok Oh Ok Da troppo in alto Perde il barile Questo ricordiamocelo Perché tutte quelle scenette Che vedevo La gente che smadonnava Quel barile Ok Ok Ho aperto Un altro barile Perfetto Buono Sembra davvero Il mio gatto Che guarda Quando guarda Una cosa da mangiare Non gli torna Lo guarda Un po' l'annusa Insomma Io c'è da capir Praticamente Sono Sono un cittino normale Mi sembra che sia svegliato Vestino da tibetano Accanto a questa bestia Che lì Mmm Interessante Che cos'è L'assaggio Si sta guardando Mildino Ci si è appoggiato Ganzo Tira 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 Giuscianti Cittino E? Takashi Oh Ma cosa fanno anch'io Come lui E mi accascio Nel letto Lì Sarebbe fantastico Mi sta vibrando Il controller Scusa Che c'è là Un barile Scusa Scusa Un barile Ah Se c'ero io Al suo posto Sai che Mi volava Una smuccicata Eh Un bel brutto Quanto spiuma Chiama Tira Scusa Vieni qui Vieni qui Vieni qui Però è legato Egli devo Eh Ci sta intrigando Lillo Ti devi abbassare Comunque Vedi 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 Tira Tira Leva Meglio? Vieni qui Vieni qui Apele ali Mi mangi Grazie Stupido umano Scusa Sì Sono qui Madonna Fa impressione comunque Con questo sguardo nel vuoto Da Bravo Che hai visto di bello Il barile Funzionano Barile Cioè lui lo vede Quindi non lo sta spingendo Scusate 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 È reattivo però Quando vede il cibo Ok Ora mi devo abbassare Direi devo aprire la strada Mi immagino Non funziona No Già che non si salta con la X È un dramma Oh Che maraviglia Fa freddo fa Ehi Ti faccio fare il bagno Bambino di merda Bene Lo guido io Come lo guido Allora Illumina Mantieni Tonto Questo specchio Con questa luce misteriosa Allora Mantieni Tondo E muove la levetta Sinistra Per riflettere la luce Dove la devo riflettere la luce Fa freddo Lillo Impugna Ripuoni Se lo mettono nel gruppino Ci sa dove Va bene Allora Perché mi dici Impugna Ripuoni Vi Ci devo trovare Delle zone Secrete Vi A parte che la luce Crea dei bug Allucinanti Cerchiamo di capire A cosa serve Sto scudo Dai E c'è tutto Oh Buonanotte Tanto dormivo poco Il cane da disco dance Ninety dance Illumina Mantiene Muove la levetta Sinistra Per riflettere La luce Il cuore Mi fece Sobbalzare Sì Anch'io Mi so Sobbalzare Mi so Non, non, non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non ok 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 Sì Quello mi stai consigliando Mi stai consigliando di far fuori Questa cosa? No eh Lì Sì Dalmo Se ne ricorda da dove uscire lui? Allora È abbastanza D'almo Abbastanza interessante vedere come lui in realtà D'almo sentivo parlare di queste mie bestie Maggiamo noi dall'anziano D'almo sentivo D'almo sentivo D'almo sentivo D'almo D'almo E' bello come tocca D'almo sentivo se liberava la strada c'è nel senso se sei autoliberato senza di me mi guarda come per dire chissà come saresti al posto di bel barile da mangiare molto bene ragazzi siamo arrivati a mezz'ora di filmato abbiamo capito un attimino le basi tipo un tasto c'è da tenere r1 e tondo per ora e possiamo arrampicarci lui mi sta puntando via di sotto e se dire io magari mi faccio un bagno però ce lo faremo diciamo nella prossima puntata ok quindi continuate a seguirmi ciao Ciao.